Montecchio di Vallefoglia si appresta ad accogliere la quarta edizione della mostra Mercato Vallefoglia d'autunno. L'evento organizzato con passione ed edizione in collaborazione con la Proloco di Montecchio offrirà un'esperienza unica dedicata alle eccellenze locali come il tartufo, miele, melograno, olio e tanto altro. Questa è una manifestazione ancora molto giovane, è il quarto anno. Questo anno serve per promuovere il territorio, i prodotti tipici locali e per affermare una fiera tipo quella del tartufo ci vogliono 20-30-40 anni, non è che si fa in qualche giorno. Però la tipicità di questa vallata, qui c'è il tartufo bianco e nero come negli altri posti, parliamoci chiaro. Poi è chiaro che quelli che vanno a tartufo sono un po' gelosi, non è che vanno a dire che c'è il tartufo Vallefoglio nella vallata del Foglio. La valorizzazione di tutti i prodotti di questa vallata è per noi importante. La mostra a mercato si svolgerà sabato 25, domenica 26 novembre, dalle ore 9 alle ore 19. Da questa edizione 2023 Vallefoglia d'autunno si terrà nella nuovissima piazza del municipio, elegantemente allestita anche per eventi di questa portata. È molto più raccolta, meno dispersiva che negli altri luoghi dove abbiamo fatto gli altri anni. Ci danno una mano un po' tutti, insomma, dal Giardino dei Colori alla Proloco, a tutti quelli che abbiamo cercato di coinvolgere, il melograno, il miele, che è uno dei prodotti tipici di questa vallata che compete con altri paesi, come tutti i prodotti oramai. E diciamo, l'olio extravergine d'oliva quest'anno è un'annata un po' complicata, sia per il vino che per l'olio, però quello che c'è di grandissima qualità. Un evento organizzato con cura per favorire la presenza degli espositori, aprendo le porte più qualificati. Anche per la quarta edizione proseguono le collaborazioni e continua la proposta di spettacoli di grande rilievo adatti a rallegrare piccoli adulti. Come vedete c'è un complesso abbastanza vivace che è il killer Queen, che dicevo scherzando con tutti i killer che c'è in giro per il mondo, però questi suonano, fan bella musica.